Mi ricordo, io facevo delle cover anche, mi facevo l'informazione. No, sì, cioè sì, cover nostre? Sì. 3 volte me la tiro oggi. Yeah. Ciao ragazzi, questo è Face to Face e oggi abbiamo un ospite d'eccezione, cioè Dema dei Talco. Oh yeah. Sto diventando sempre più Pippo Baudo durante queste puntate. Piacevole. No, infatti la cosa difficile è come dire, sembrare professionali in un ambiente un po' così punk rock, dove ci si parla sempre in camerini, dove si spara cazzate, così. Molte cose non si possono dire che succedono dietro i camerini, però cerchiamo di rimanere. Però devo dirvi una cosa, girando tanto, parlando tanto con musicisti italiani, quando esce la parola talco, tutti dicono: oh, ma hai visto dove sono stati? Oh, ma hai visto che numeri hanno fatto? Oh, ma hai visto che cosa stanno facendo? Dove stanno... E tutti hanno questa cosa qua, ma come hanno fatto? e tutti, sai, ci sono i cliché del tipo: no, vabbè, ma il cantante sarà ricco di famiglia. Oppure: no, ma li ha scoperti qualcuno che ha investito un sacco di soldi. Poi in realtà, parlando, saltano fuori che semplicemente è duro lavoro, sbatta, talento, eccetera, eccetera. Quindi adesso te lo faccio io. Come cazzo avete fatto? Allora, io non sono molto ricco. Ottimo. Questo è poco ma sicuro. Nonostante sei veneto. Esatto, nonostante ci sia questa nomea del Veneto ricco, però c'è anche la nomea del Veneto lavoratore, quindi certo, sì. Ci si riconosce un po'. Poi tu sei di Marghera, giusto? Io sono di Marghera. Vabbè, sì. Marghera, come dice quel comico delle tue parti, dice è una fetta di Venezuela, però nel Veneto. Beh, dai. Non so se vederla così, però lui la racconta. Sì, devo dire di sì. Io mi ricordo, io abitavo su un quartiere popolare, il quartiere Cita si chiamava, e questo me lo raccontano i miei, perché quando sono cresciuto avevo capacità di avere un ricordo, c'era una farmacia. Però prima della farmacia c'era un ristorante in cui Maniero faceva, Felice Maniero faceva i suoi lo schiaffo. Vedi, criminalità veneziana. Esatto, il venezuelana. Torniamo a noi, come avete fatto? Come abbiamo fatto? Io credo che sia il duro lavoro e anche delle coincidenze favorevoli, nel senso che siamo da subito andati all'estero. E pian piano, naturalmente, in un clima in cui si suona prima davanti a una, dopo davanti a 50, dopo 100, logicamente dopo qualcuno si interessa a te, magari un'agenzia di booking, come è stato per noi con Mutis, con Destiny, e un po' alla volta l'asticella si alzava. Diciamo chi sono Mutti e Destiny? Mutti e Destiny sono 2 agenzie molto importanti che per noi hanno lavorato molto bene in Germania da prima. Agenzie tedesche storiche. Agenzie tedesche, e grazie dopo alla Germania, alla Germania, direi al centro Europa, perché comunque suonavamo già all'inizio anche in Svizzera, in Austria, in Francia. Siamo passati alla Spagna, dove abbiamo conosciuto HFMN Crew, che è l'agenzia principale del punk in Spagna, che è il nostro attuale management. Devo dire, col duro lavoro, come facciamo tutti, insomma. Chiaro. No, infatti purtroppo, sai, in Italia c'è una cosa che sicuramente tu avrai visto, io sono 30 anni che la vivo, che si chiama rosicare. Che è una roba del tipo: io non ci sto riuscendo perché lui sì. Che è quella roba che invece in realtà magari tu non ci dormi la notte per chiudere una data, una canzone, una roba. Invece c'è chi fondamentalmente il disco o la band lo vive come una sorta di passatempo e spera che qualcuno passando di lì li fa diventare i Beatles, ma non è così. Beh, sono d'accordo, cioè, la vedo esattamente come te, soprattutto sul fatto tu non ci dormi la notte, no? Tu ti fai il mazzo quadro, però la gente non riconosce il mazzo quadro, riconosce quello, deve avercela fatta per qualche motivo. Infatti, uno dei motivi del perché vi stimo molto è che non avete mai visto il bacino d'utenza, che è, come quasi tutte le band italiane, Lombardia-Veneto, cioè dove sono gli unici posti dove ti pagano andare a suonare. Quindi vabbè, mentre nonostante cantate in italiano non vi siete mai fermati all'ottica di il nostro bacino d'utenza è il nord Italia, ma è mondo / inizialmente l'Europa, o un primo step in Svizzera, eccetera. E queste sono cose che in un certo senso mi fanno un po' orgoglione, perché devo dire la verità, in anni dove band come noi, o i Linea 77 o i Los Fastidios tanti anni fa, o i The Rozer facevano i primissimi tournée all'estero nei primi anni 90, cioè
in Italia ci davano dei matti, no? E adesso invece Certo. vedere che le nuove generazioni, anche fin dopo l'emo, eccetera, Sì. eccetera, o i gruppi metal che hanno cominciato a fare numeri all'estero partendo dall'Italia, cioè ci siamo sentiti un po' pionieri, no? Mhm, Quindi certo. quando poi ci siamo beccati la prima volta, mi hai confermato un po' Sì, sì, è vero. questa cosa, e quindi me la posso tirare, raga. alla grande, alla grande. E quindi sono molto orgoglione che ci sono nuove generazioni che fanno chilometri per fare delle robe fighe. Quindi la cosa che mi viene da dire è che cosa comporta cantare in italiano in paesi stranieri. Cosa comporta? A volte cambia anche il modo di scrivere. A me è capitato, anche perché appunto uno dei miei primi dischi era Scamoville. Me la tiro 2 volte oggi. Esatto, è la giornata del tirarselo, giustamente anche. Infatti. Mi ricordo, io facevo delle cover anche, mi facevo l'informazione. No, Sì, cioè sì, cover nostre? Sì. 3 volte me la tiro oggi. E avevo Paranoia e Potere, quindi all'inizio Banda Bassotti scrivevo alla maniera di, e quindi in base ai riferimenti musicali che avevi cercavo di scriverle in italiano, e però non mi facevo tanto, non mi davo tanto cura del pubblico. Non che me la dia adesso, sinceramente, perché quello che quello che fai. Immagino che lo faccia anche tu, quando lo fai di scrivi, cuore. lo scrivi prima per te stesso. Certo. Però per farmi comprendere, una volta trovato terreno fertile all'estero, per farci comprendere avevo capito che sing along, la parola d'effetto che potessero replicare cantando in un concerto, dovesse... Hai semplificato l'italiano. Sì, ho cercato di semplificare l'italiano, renderlo, è già musicale di suo, però renderlo più appetibile per chi parlava in lingua straniera. Poi paesi latini come la Spagna è più facile, per la Germania magari infatti è stato più la mia curiosità una bella è stata quella, palestra. perché a noi abbiamo suonato con la Banda Bassotti 100 anni fa a Berlino, sai, al Punk Italia, e quando vedevo tutti sti skin tedeschi che cantavano in italiano, Sì. Non ci potevo credere. Sì. Quindi vedere che anche loro sono stati iper pionieri di sta roba, sono un po' i padri un po' del vostro genere, chiamiamolo combat, no? Sì, esatto. E poi vabbè, persone speciali che hanno fatto robe assurde, Banda Bassotti proprio alla grande. E infatti molti mi hanno detto che parte del vostro inizio / successo / carriera è un po' dovuta al Punk Italia. Sì, Spieghiamo che cos'è il Punk Italia. C'eri anche tu? C'ero anch'io? Sì, suonavi con le Atarassi a Gro. Cazzo, vero? Vedi che mi ricordo le cose. Madonna, io no. Non siamo ancora arrivati all'Alzheimer, ma me lo ricordo. Madonna. Sì, suonavi Janet. Io mi ricordo tutte le cose, perché io ero là il fan che andava a vedere i suoi gruppi. Non ci posso credere. Eri in mezzo al fuoco con i The Rose, con i Banda Bassotti. Sì, perché io ho prodotto un disco degli Atarassia Group. Poi loro dovevano andare a Berlino e il loro chitarrista se n'era andato. E io, sapendo le canzoni, sono andato a fare il secondo chitarrista con loro. Mi ricordo. Ma spieghiamo che cos'è il Punk Italia. Esatto, è una rassegna organizzata dal Gran Mauro, che era un bel personaggio molto più alto e più grosso di noi. Che originario di Verona. Originario di Chievo. Di Chievo. Che ha aperto dei ristoranti a Berlino tanti anni fa, a Kreuzberg. Molto punk come ristoranti, tra l'altro gli unici, naturalmente, vista la Germania, ristoranti in cui si mangia bene, perché sono italiani. Visto che abbiamo parlato fino adesso di cibo. Ma come tu hai parlato con Mauro prima di andare a fare Punk Italia? No, in realtà noi eravamo prodotti da Cobb, Enrico. Enrico aveva Enrico Los Fastidios, e aveva mandato, di solito Enrico mandava un po' di dischi anche a Mauro, e Mauro era rimasto affascinato da questo Tutti Assolti e mi ha chiamato, volevo organizzare dapprima una data giugno del 2005 da soli al Clash di Berlino, un locale molto carino. E era un banco di prova, gli è piaciuto, io vi metto dentro al Punk Italia. Noi avevamo fatto un tour prima del Punk Italia, un mese prima, ed era anche quello andato molto bene, e la serata è stata memorabile. Per noi è stato, me la ricordo, è stato un gran momento di condivisione, perché comunque ho conosciuto tutti i gruppi che ho sempre ascoltato, che mi hanno influenzato. Chi è che c'era quella sera? C'erano i The Rozer? I The Rozer, i Banda Bassotti, prima c'erano i Persiana Jones, i Pancreas. Esatto.
E che dire, per noi è stato un bel trampolino di lancio. Da di là anche Kai Mutis si è interessato a noi con Mutis Booking, e da di là ci sono stati degli step per noi. Quello credo che sia stato il primo momento fondamentale per l'Italia. Beh, vi racconto anch'io una cosa su Mauro. Durante un soundcheck a Berlino con gli Shannon vediamo questo personaggio bello grosso, diciamo decisamente grosso, che entra in questo locale che si chiama Wild at Heart, locale punk rock di Berlino storico. Arriva questo tipo e fa: io sono un fan del punk italiano, ho un ristorante qua, se vi va stasera vi ospito. Noi eravamo Grande. in una tournée da tipo 35 date a mangiare piste recati, Esatto. tutte le sere veniamo, e mai mangiato così bene, miglior sì. pizza del mondo. Altro che. Tipo polenta con le polpette al sugo. Sì. In tournée europea, cioè stavo Sì. impazzendo. Ma prima o dopo il concerto? Prima, Eh. quindi siamo saliti sul palco così. E vabbè, aveva scoperto questo primo ristorante che aveva lui, che si chiamava non i Due Forni, ma il Casolare. Il forse. Casolare sì, era il primo. E che era un buchissimo ma bellissimo, con tutti i muri arancioni disegnati e scritti a penna Dei gruppi. dai gruppi punk più famosi al mondo, cioè Sì. dagli Exploited a chiunque della scena tedesca, italiana, cioè incredibile. C'era anche una vignetta di Vauro sul muro, non so se ti ricordi. Sì, è vero. Bellissimo. È vero. E siamo usciti da lì e ho detto: ma sembrava di essere a Reggio Emilia, con i bicchieri proprio della vecchia osteria italiana degli anni Madonna, 70. io me lo ricordo perché E l'anno dopo ho iniziato a fare il Punk Italia. Esatto, l'anno dopo ha fatto Pazzesco. il Punk Italia. Io mi ricordo la prima data è stata traumatica, perché sono arrivate le pizze e ho detto vabbè dai, ci facciamo una bella pizza finalmente italiana, che buona. Era l'antipasto. Esatto. E noi avremmo suonato 2 ore dopo e si vedeva periodicamente uno di noi che andava in cesso. E diciamo che le porzioni erano importanti. Sì. E tra l'altro Mauro credo che faccia ancora una cosa fichissima, cioè che a pranzo abbassa tutti i prezzi per gli operai di Berlino che vanno a mangiare lì, perché è una persona molto working class. E per farvi capire, il menù del locale c'ha su il dragone dei Sicofitori, che è un gruppo hardcore di New York, che ci ha pure tatuato. Aveva anche Mauro, personaggio incredibile. Anche i cartoni delle pizze con il logo dei Pennywise. Esatto. E tra l'altro i Pennywise hanno suonato davanti al ristorante. È vero. Free. È vero. Cioè, una Caspita. roba assurda. Cioè, pensa ai Pennywise davanti al giardino di un ristorante in piena Berlino. Cioè, una roba strafiga. E, no, ma mi dicevi, l'italiano in Germania, ok, diciamo in Arabia è bello importante, ma in Russia? In Russia non sono riuscito a capirlo. Non sono riuscito a capirlo come siamo arrivati, lo confesso, perché però forse posso intenderlo. Adesso loro hanno VKontakte, che è il nostro vecchio, come si può, Napster, per capirci. È un Facebook unito a Napster, in cui hanno tutta la musica gratis. Mi è capitato anche che uscisse nel 2016 Silent Town, il nostro 6º disco, e loro ce l'avevano già. Quindi probabilmente l'hanno scaricato dal nostro Dropbox in qualche modo, non lo so come possa essere avvenuta la cosa. E col passaparola, come si faceva da noi negli anni 90, come tu ben sai. E mi ricordo la prima volta che abbiamo suonato in Russia e siamo stati scortati, perché il mese prima avevano fatto a pezzi, a quanto dicono, 2 turisti italiani. Cioè, a botte? Sì, no, avevano proprio staccati a pezzi. Ci hanno detto così almeno. Wow. E ti spiazzo in 2, però. Ci hanno detto sempre uniti ragazzi, poi voi parlate di determinati argomenti, qua è pieno di nazi skin, scortati. Ok, siamo stati scortati. A un certo punto, alla fine del concerto, il nostro chitarrista, che è quello più disciplinato di solito, sparisce. Sparisce, e noi siamo amici di infanzia, quindi adesso ho spento la spia del Veneto, quindi elimino le bestemmie e cose del genere. Ho detto no, glielo devo dire io a sua madre che l'hanno fatto a pezzi come potrò. Alla fine si è andato a fare un giro, ed è strano perché di solito io e altri 2 siamo i papabili che fanno cazzate, no, di questo tipo. E in realtà lui è tornato tranquillo, però il manager l'ha perso anni di vita, perché stava già chiamando la polizia, cose del genere. Immagino, anche perché io in Russia ho suonato, però non con gli Shannon, ho suonato con il progetto Rezophonic, ma era una roba
come si può dire, benefica con campi di calcio e robe di questo tipo, quindi era una sorta di team, il campionato di calcio internazionale dove c'era la Corea, la Germania, Sì. eccetera eccetera, e tutte queste squadre di calcio erano fatte di artisti TV piuttosto che musicisti eccetera. Quindi dopo queste partite di calcio c'erano i concerti e quindi c'era la serata della Germania, la serata dell'Italia, e però ho percepito proprio questa cosa che in Russia in un attimo ti senti perso, cioè Sì, sbagli strada, sbagli sono piccolo d'accordo. roba, dici, oddio, adesso si respira un'altra aria. vero? È vero, anche a me è costantemente capitato. sei, non ti dico che ti senti in pericolo, però ti senti, e se succede qualcosa, C'è un'aria da coprifuoco come. bravo, Cioè, esatto. è vero, anche a me è capitato un sacco di volte. E poi una cosa tremenda, abbiamo fatto un viaggio in aereo, in treno, da Mosca a fuori Mosca per andare a vedere un orfanotrofio dove sarebbero Sì. andati i soldi, e cazzo, sul treno e sulla metropolitana non rideva e parlava nessuno. Sì, anche a me è capitato. E noi Mi da è ca- buoni italiani lì a fare i cazzoni così, così. Ne abbiamo fatto il Questi- notturno, tra l'altro. Minchia, ci guardavano tutti come questi sono matti. Sì. E come se noi fossimo fuori di testa, no? Ci guardavano così, tipo no, non ridere. Sì. Ma siete matti. O tipo che quelli che nel treno che segretamente avrebbero voluto anche loro ridere, ma erano lì che si no. trattenevano. Terribile. Poi a un certo punto parlo con questo ragazzino che era venuto a vedere l'Italia contro, non so, non mi ricordo quale squadra, aveva la maglietta dell'Italia e faceva: io amo l'Italia, amo Celentano, amo tutte quelle cose lì, Romina, Power e Albano. Ma scusa, quanti anni hai? 18. Che cazzo ascoltate qua in Russia? Così. Toto Cotugno. Sì, lui c'è lì, idolo, in contrasto, una roba assurda, cioè lui arriva con la limousine, c'è $1 milione di cachet, sì. c'è una roba pazzesca. Sì, è vero. E mi diceva: guarda, qua gli italiani vengono visti come magari voi vedete gli americani, cioè vi vediamo come persone solari che vedi quel palazzo là, ci saranno 60 persone e nessuno si parla, nessuno si conosce. Guarda, viene a quarteggiare uguale, non è che insomma gli ho rovinato la sua visione dell'Italia, non mi voleva parlare più. Però è vero, no? Che parlavamo prima dell'Italia, come hanno fatto, dopo ti rendi conto che quando vai in determinati posti comunque la visione ognuno ha un punto di vista diverso, Sì. quindi cioè, tu non puoi capire da italiano come si possa magari far successo oppure avere terreno fertile in un territorio se non l'hai visitato, non hai capito le dinamiche di quel posto, no? Diciamo che viaggiare per lavoro è una roba, viaggiare per come dire, perché ti va di fare una vacanza è un'altra storia, però in vero. generale in paesi così, io sono appena andato a suonare a Dubai, Sì. hai sempre paura di schiacciare una merda. Beh sì. A livello Sì. cazzo, so, fai una cosa che a livello di musulmani non va bene, oppure a livello politico non lo sai che è una cosa che non va fatta, Sì, è vero. o non so, fare un sorriso a una donna è meglio non farlo. Beh, a me è capitato Cazzo. di starnutire in Giappone. Giusto, è vero che lì è una roba. Sì, loro sono abituati con la mascherina quando devi starnutire. Ho fatto così un attimo e mi hanno guardato come galera. Poi magari loro scatarrano mentre mangiano, però fai No, ruttano però. Sì. No, i giapponesi fanno così proprio con gli spaghetti, se no fanno il è rumore. maleducazione, mentre i cinesi ruttano. Allora mi Per troverò dire bene che è in Cina. buono. Ma a proposito di Russia, di Russia, di tour Sì. esagerati così, qualcosa di assurdo che vi è successo, come la cosa che sparisce il chitarrista, oppure sul palco, non censurabile, sì, te ne posso dire alcune, perché rovinerei la carriera a metà talco e io faccio parte di questa metà, mi sa anche. Una storia di alcol o storia di No, donne? io sono astemio, quindi siamo in due, vedi? sì. Mi è capitato ad esempio quando parliamo, no, dei tedeschi pudici, ligi al dovere, alle regole. Io ho visto più gente nuda in Germania ai concerti che in Italia, di sicuro. Io vedevo uno che pogava
completamente nudo, tipo a Friburgo mi sembra, con il cappello da poliziotto, un altro nudo che si addormentava, quindi io ho gli auricolari, però la spia la uso perché non beccarmi il microfono sui denti quando pogano, avevo la scaletta, ogni volta che abbassavo gli occhi sulla scaletta vedevo un cazzo, quindi è stato proprio piacevole. Vabbè, quelli sono bei momenti dove in un certo senso capisci che sei lontano da casa, perché una roba così non succederebbe mai. Sì, però di solito no, i tedeschi vedono mai di cattivo, cioè mettono sotto una cattiva luce gli italiani, perché gli italiani non seguono le regole, eccetera eccetera, e li pensi proprio timidi, miti, ligi al dovere, e poi vedi questi qua nudi che pogano in mezzo, tra l'altro un territorio che è molto antisessista e va molto a cuore queste tematiche. Questo dove? Eravamo all'altezza, eravamo proprio a Friburgo. Ah, ok. Beh, allora. No, perché solitamente le scene più pese le trovi sempre all'est della Germania. Beh, sì. Che lì sono proprio fuori di testa, sembra di essere l'Alabama. Beh, io ho beccato gente trombare sul palco mentre suonavamo. Bella tosta. Quello non male. A proposito di questo, interrompiamo questa puntata e nella seconda puntata ti faccio delle domande a proposito di questi aneddoti un po', diciamo, piccanti, ecco. Alla prossima. Oh yeah!